Per essere l'inaugurazione di un parco fotovoltaico mancava decisamente il sole, ma forse ci voleva proprio un bel po' di benaugurante acqua per lavare definitivamente via una macchia che resisteva da quasi 20 anni, la discarica Tiretta di Padernello, una delle 29 ferite ambientali inferte al territorio di paese, è stata sanata grazie a un'operazione di ecosostenibilità voluta da Comune, Regione, Consorzio Priule e azienda contarina. Proprio qui, dove dal 1994 al 1997 furono stoccate 286.000 tonnellate di rifiuti speciali che nel tempo causarono fuoriuscite di percolato tali da contaminare la falda acquifera verso Quinto di Treviso. Noi abbiamo voluto, già nella prima amministrazione Zaia, quando aveva delega all'ambiente, abbiamo voluto rompere questa catena, per cui non abbiamo più autorizzato nessuna discarica e stiamo gestendo gli errori del passato. E questo è un percorso che invece guarda a quello che è la sicurezza ambientale, ma soprattutto anche tutela delle falde, di quello che è appunto la sicurezza e la salute del cittadino. Sulla base di un progetto elaborato con Unioncamere ed Enea, il sito è stato così bonificato attraverso una copertura impermeabile su cui sono stati installati 5 impianti che sfruttano i raggi solari per sfornare energia elettrica. Per i prossimi 25 anni la produzione annua sarà di 1 milione di kilowattora, quantità capace di soddisfare i consumi energetici di 350 famiglie per un fabbisogno medio di 1.000 persone. Consistente l'importo dei lavori, oltre 7 milioni di euro. Lo restituiremo facilmente con i ricavi che avremo dalla vendita dell'energia elettrica prodotta dal fotovoltaico. Un modello da imitare, ma che difficilmente potrà essere replicato per le altre 12 discariche della zona. Il problema vero è che i siti sono privati e quindi qui siamo potuti intervenire in maniera così precisa e brillante perché questo sito qui era pubblico.